Buongiorno, eccoci che siamo giunti alla ultima puntata di questo cammino, di questa storia che oggi mi porterà e ci porterà a Santiago de Compostela. È il 23 luglio, sono arrivato da Arzua. Sono con Alessandro, il mio compagno di viaggio delle ultime 2 o 3 tappe. E niente, dormiamo bene in questo stanzone, in questo condominio di Arzua. E ci svegliamo, io mi sveglio molto presto, forse sono le 4:30, 5. Mi preparo chiaramente, mi vesto con molta fatica per via delle mie vesciche, dei miei dolori ai muscoli e ai piedi. Mi porto nello stanzino dove c'è una macchina del caffè, e c'è anche una macchinetta che ti permette di fare un po' di colazione. Ecco, io ho qualche moneta in tasca, quindi faccio colazione e aspetto Alessandro che non dorme nel mio stesso piano. Allora gli mando un messaggio, dico Alessandro, guarda che io ci sono, ma lui non risponde. Lui non risponde, io aspetto fino alle 6 meno un quarto, 6 meno 10, per me è anche tardi, però niente, ho deciso che farò quest'ultima tappa con Alessandro e con Alessandro sarà fatta. Allora lo aspetto, finalmente si presenta alle 6:10 e chiede scusa perché si è addormentato e succede dopo tanto tempo, dopo tante levatacce che uno si addormenti senza sentire la sveglia. In ogni caso consumiamo questa piccola colazione, questa colazione frugale e ci incamminiamo verso Santiago. Da Arzua ci sono ancora 37 km e mezzo, quindi rispetto a quello che abbiamo fatto, meno, sempre meno. E pensiamo di arrivare a Santiago verso le 4 del pomeriggio con le nostre tappe. Dopo un po', qualche chilometro, ci fermiamo per la vera colazione. Troviamo un bar aperto finalmente, troviamo un bar aperto e io e Alessandro ci sediamo al tavolino interno e consumiamo la nostra colazione. Ecco, Alessandro, allora si parla di più del meno, molto contenti di essere arrivati quasi alla fine, anche già un po' nostalgici, eh. E niente, lui approfittando di una mia disattenzione, alla fine mi offre questa colazione. Un gesto di amicizia che accetto, che apprezzo molto da parte di Alessandro. Ripartiamo, ma accidenti, dopo un chilometro mi accorgo di aver dimenticato il mio bastone al bar. Accidenti. 1 chilometro non è tanto, ma è tantissimo perché sono almeno un quarto d'ora di cammino, 12 ai 15 minuti di cammino e tornando indietro vorrà dire far perdere ad Alessandro un'altra mezz'ora di tempo. Allora, io dico Alessandro, tu vai pure, dai, magari non andare troppo forte, non andare troppo veloce, così ti raggiungo. Accidenti, mezz'ora di cammino vuol dire veramente, vogliono dire almeno 2 chilometri di strada che purtroppo non riesco più a recuperare. Io torno indietro, recupero il mio bastone a cui mi ero affezionato, d'altra parte è così, era una parte di me praticamente, e niente, purtroppo non riesco più a riprendere Alessandro. Ci sentiamo via WhatsApp, via telefono, ma niente, lui è avanti e io sono dietro. Tra l'altro il mio passo è molto più lento del suo e quindi niente. Questa è una cosa che mi è dispiaciuta, non essere arrivato con Alessandro a Santiago, però pazienza, via. Farò l'ultimo tratto da solo. Cammino bene, sto bene per i primi 27 km, quindi quando mancano 10 km all'arrivo mi fermo in un posto per mangiare, sono già le 12 e mezza, quasi le 13, e mi fermo a mangiare in un posto dove consumo il mio piatto combinato. Il piatto combinato è un piatto dove c'è un po' di tutto, ci sono un po' di carboidrati, c'è un po' di insalata, un po' di ehm, eh, proteine, quindi solo che mi portano questo piatto con delle patatine fritte che non avevo chiesto e che io lascio a degli pellegrini che stanno pranzando con me e che loro prendono volentieri, chiaramente, e mi ringraziano. Riparto quando mancano 10 km e mezzo, che è una sciocchezza. 10 km e mezzo per chi ne ha percorsi quasi 800, cosa volete che siano?
eppure sono i 10 chilometri più duri di tutto il cammino. Veramente mi sento molto affaticato, molto stanco. Forse l'idea di essere arrivato alla meta, di esserci quasi, mi rende anche meno carico, meno carico. Anche se la meta la vedo, diciamo la sento, no? Siamo arrivati praticamente. Sono 10 chilometri veramente duri e quando arrivo a Monte de Gozo, a 4 chilometri e mezzo dall'arrivo, mi fermo, anche perché questo Monte de Gozo rappresenta un altro punto importante di tutto il cammino e che dà alloggio praticamente a migliaia di pellegrini che scelgono questa sosta come ultima sosta prima di arrivare a Santiago. Monte de Gozo dista 4 km e mezzo da Santiago de Compostela e quindi è un ottimo punto di arrivo della tappa per poter fare il giorno dopo solo 4 km e mezzo e arrivare magari a Santiago in mattinata, belli freschi, per godersi poi tutta la giornata intera e quelle a seguire. A Monte de Gozo c'è un monumento dedicato a Giovanni Paolo II a ricordo di una sua visita che fece negli anni Ottanta. È un bel monumento e Monte de Gozo è un promontorio che domina un po' la vallata, domina un po' il paesaggio sottostante e dove si riesce a intravedere chiaramente anche Santiago de Compostela. Mi fermo parecchio, mi fermo più di mezz'ora qui a Monte de Gozo, mangio qualcosa, bevo qualcosa, faccio una visita al santuario che c'è lì vicino, lì accanto, e dopodiché procedo. Adesso, diciamo, grosse fatiche non ce ne sono più. Monte de Gozo è un promontorio, quindi il percorso è tutto in discesa, tutto in discesa che mi porterà a Santiago de Compostela. 4 km e mezzo, dico, quanto potrà essere? Un'ora e mezza al massimo se vado piano piano. E niente, questi 4 km e mezzo sono ancora durissimi. Durante questi 4 km mi fermo almeno altre 3 volte, una volta a mangiare un gelato, una volta a bere dell'acqua, una volta a riposarmi su una panchina. Santiago sembra non arrivare mai. Veramente quando si è vicini alla meta sembra che questa meta non arrivi mai. Mi fermo a fare delle foto ai primi segnali, ai primi cartelli di Santiago. Sta di fatto che io continuo a camminare, ma non me la ricordavo così lontana, Santiago de Compostela, una volta arrivata in città. Comunque la cattedrale non me la immaginavo così lontana. Finalmente però vedo le prime guglie, vedo le prime guglie in lontananza e dico, ormai ci siamo. E in questo percorso che mi divide questo ultimo chilometro e mezzo, rivivo un po' tutte le tappe che ho vissuto durante questo cammino. Rivedo i volti, rivedo gli amici, rivedo il mio arrivo, rivedo proprio, ripercorro e rivivo tutti questi momenti e mi emoziono davvero molto. Avviso, avviso Alessandro, avviso Alessandro che sto per arrivare e lui chiaramente è già arrivato da un paio d'ore. Mi dice che mi aspetterà in piazza, mi dice che mi aspetterà in piazza e mi raggiungerà appena possibile, visto che ha già preso alloggio in un albergo. Arrivo nei pressi della piazza e i brividi li sento scorrere per tutto il corpo, sento proprio la pelle d'oca che sento questa pelle d'oca e quando arrivo in piazza finalmente scoppio in un pianto liberatorio. Sono troppo contento, sono troppo felice. Ho percorso 800 km in 20 giorni, è stata una cosa incredibile che andava al di là delle più rosee aspettative. Sono arrivato distrutto, stanchissimo, ho vissuto veramente momenti fortissimi, fortissimi e vedere questa cattedrale nella Plaza de Obradorio, questa grandissima piazza di Santiago davanti a questa meravigliosa cattedrale mi riempie davvero di gioia. Ecco. Purtroppo la cattedrale è in ristrutturazione, quindi non si può godere della sua grande bellezza. Sta di fatto che appena arrivo, allora riavviso Alessandro, dico adesso ci sono e avviso anche Maria, che è una ragazza di Madrid, con cui avevo fatto il primo cammino, avevo fatto una parte del primo cammino. Maria è anche lei a Santiago, è una coincidenza incredibile perché lei ha fatto nel frattempo il cammino portoghese
Cammino portoghese è un altro tipo di cammino che arriva sempre a Santiago de Compostela, ma che parte dal Portogallo, ovviamente, da qui il nome cammino portoghese. Niente, scatto delle foto in piazza e a un certo punto vedo arrivare in lontananza Maria e le corro incontro e l'abbraccio e entrambi siamo commossi di rivederci dopo tanti anni e, e di rivederci, e di rivederci. Insieme a lei c'è anche una sua amica, si chiama Fatima, che ha fatto il ha fatto il pellegrinaggio con lei e dopo un po' arriva anche Alessandro, dopo un po' anche Alessandro, anche lì grandi abbracci, baci, la commozione veramente è alle stelle, commozione alle stelle. Niente, io non ho tantissimo tempo, sono le 4 del pomeriggio e alle 7 ho l'autobus che mi porterà in aeroporto. È stata una tirata, in queste 3 ore devo fare tantissime cose, devo andare all'ufficio del pellegrino a ritirare la compostela, la certificazione che si è fatto questo cammino a piedi. Devo andarmi a fare una doccia perché sono puzzolente, diciamo, sono veramente puzzolente e devo andare a prendere questo autobus. Ah, e poi passando chiaramente dalla cattedrale, perché ovviamente se arriva in piazza della cattedrale, un giro in cattedrale bisogna farlo, almeno salutare San Giacomo. Allora mi scortano Maria, Alessandro e Fatima all'officina del pellegrino. C'è coda chiaramente perché tutti i pellegrini sono messi in coda per ritirare questa certificazione e quando arriva il mio turno ritiro la mia compostela, che è questa certificazione, dopodiché Maria mi accompagna in cattedrale. Maria mi accompagna in cattedrale insieme a Fatima, si occupa dello zaino, purtroppo dopo gli attentati che ci sono stati negli ultimi anni non si può più entrare con gli zaini nella cattedrale, quindi mi sono molto utili perché mi curano, tra virgolette, lo zaino, mentre io e Alessandro andiamo in cattedrale a fare una visita al santo. Solito giro, solito abbraccio del santo dalle spalle, si usa praticamente abbracciare il busto di San Giacomo dalle spalle, è un'usanza che è così, dopodiché una preghiera e di nuovo fuori. Di nuovo fuori e il problema adesso è farmi una doccia. Io non posso disporre di un albergo perché chiaramente non potrò rimanere lì per dormire e Maria mi offre di andare nel loro albergo per fare una doccia. Vado nel loro albergo, faccio una doccia, dopodiché si esce e si va verso la stazione degli autobus, la stazione degli autobus di Santiago. Mi accompagnano mentre Alessandro mi lascia, con la promessa di rivederci presto. E io offro per quanto posso un caffè o un cappuccino ai miei ospiti, ai miei amici e dopodiché loro mi accompagnano verso la stazione degli autobus. Ecco, l'emozione è ancora grande, continuo a pensare di aver fatto così tanti chilometri in così poco tempo. Non è una cosa che si fa in questo modo, anzi io la sconsiglio assolutamente, bisogna prendersela con molta più calma, godersi maggiormente la compagnia degli amici, ehm, godersi il paesaggio che è meraviglioso, godersi ogni passo di questo cammino. Ho fatto due conti, ho fatto più di 1 milione di passi, 1 milione di passi che mi hanno portato da Saint-Jean-Pied-de-Port, quando sono arrivato il 3 luglio, a oggi che è il 23 di luglio a Santiago de Compostela. Di questo ho scritto anche un diario, un libro che ho fatto rilegare e che racconta un po' tutta la storia, quella che sto raccontando io un po' a voi. Niente, quando arriva il pullman a malincuore saluto, mi congedo da Maria e Fatima e prendo questo pullman che mi accompagna in aeroporto. Quando arrivo in aeroporto attendo l'aereo che da Santiago mi porta a Madrid, poi da Madrid passo la notte quasi in bianco perché
l'aereo che mi porta a Milano sarà l'indomani, quindi devo attendere il 24 di luglio alle ore 7 per partire e tornarmene a casa. È stata una bellissima esperienza, è un'esperienza che non si può scordare per tutta la vita, è una cosa che segna dentro il Cammino di Santiago. Chi dice che va a fare, chi dice che chi va a fare il Cammino di Santiago torna diverso, ed è vero, ma diverso lo rimane anche per sempre, eh? Perché porta dentro di sé tanti bei ricordi, tante esperienze, tanti momenti magici, tanti visi, tanti amici con cui difficilmente riuscirà a rompere. Io continuo ad avere contatti con gli amici del primo cammino, quello del 2008, appunto Maria, Marco e tanti altri, e continuo ad avere contatti con gli amici del 2015 e penso che certe amicizie non moriranno mai. Mm? Ok, io vi ringrazio per l'attenzione che avete avuto, per la costanza. Spero di avervi dato quel pizzico di curiosità in più, qualche emozione, però è chiaro che chi non ha vissuto il Cammino di Santiago probabilmente non potrà viverlo appieno. Vi ringrazio ancora, ecco, e vi avviso che il prossimo anno sarebbe in programma un nuovo cammino che probabilmente speriamo, salvo limitazioni dovute a pandemie varie, dovrei fare insieme ai miei due fratelli. Ok, un bacio e grazie ancora. Ciao.